5, 4, 3, 2, 1, vai sinistra 4, in destra 4 e sinistra 4 lunga, taglia la fine, subito destra 3, corda e sinistra 2, in destra 4 tieni, in ritarda destra 2 e sinistra 3, sfiora rail, sfiora un muro, sfiora destra 3, corda e sinistra 3, gira, subito tornante destro, apre 3 più, e sinistra 3 più no, al cartello destra 3 più, non allargare, sfiora sinistra 5 e ritarda destra 3 più, corta e sinistra 4 no, per sinistra 4 no, e destra 3 più, tieni, 3 più, tieni, sporco, 30, sfiora destra 6, corta e sinistra 3 più, corta per rail, sinistra 3 meno, e destra 4, chiude 3 a fine rail, in sinistra 5 corda, e destra 2 meno, 2 meno, per, ritarda sinistra 2 meno meno, sfiora muro, 30, dosso dritto, 30, destra 5 più, tieni, frena, destra 2, sale, e sfiora sinistra 4, 3 corta no, 40, anticipa sinistra 4, per, allo spiazzo, destra 6, 50, attenzione, chicane, entra destra, occhio l'uscita, sinistra 2, sfiora destra 6, lascia, fine ringhiera, destra 2 meno, sale, e sinistra 4 lunga, e destra 3 meno, destra 3 meno, fine rail, sinistra 2, subito destra 2, sale stretto, e sinistra 3, lascia 3, lascia, 20, destra 5 corda, in la capelletta, sfiora sinistra 5, no, sfiora destra, e sfiora sinistra 5, corta, subito destra 3, sporco, sporco, e sinistra 4, tieni, per, sinistra 6, chiude 3 meno, dopo la mezza, per, destra 5 lunga, chiude 3 meno, no, chiude 3 meno, no, e sinistra 3 più, per, sinistra 3 più, sporca, subito destra 2, ricorda, 2 ricorda, subito tornante destro, e sinistra 3 meno, in, destra 5 chiude, 3, 20, tornante sinistro, subito destra 3, sporca, e sinistra 4, corta, subito tornante destro, per, tornante sinistro, apre 4 lunga, chiude la fine, e subito destra 3, apre 4, e sinistra 4, tieni, no, 4 tieni, no, 80, cartello sinistra 3, no, apre 50, destra 3, corta, in, destra 2, destra 2, in, sfiora sinistra 4, e subito il muretto ritarda, destra 2, gira, e sinistra 4, sporca, chiude 3 alla pianta, 50, ritarda poco, sinistra 2, meno meno, 30, destra 2, meno meno, a metà rail, occhio al triangolo, stai a destra, stai a destra, e sinistra 3, meno corta, per, destra 3, no, in, sinistra 2, meno meno, 80, sinistri, a metà rail, destra 2, meno meno, subito sinistra 2, sporca, chiude 2, meno meno, sfiora a destra, 80, sinistri, destra 4, corta, subito, sinistra 3, no, apre, e subito ritarda poco, destra 2, meno meno, sfiora a muro, sfiora a destra 6, corta, per destra 3, più, no, 20, sfiora a sinistra 6, due tempi, in sinistra 3, apre 4, 3, apre 4, e destra 5, no, chiude, 3, più, alle rocce, e sinistra 4, corta, in, destra 3, più, 20, sinistri, occhio, 20, sinistri, destra 4, corta, no, sfiora a muro, e destra 3, corta, no, subito, simo, ritarda a sinistra 2, meno meno, sale, per destra 3, corta, e sinistra 3, no, in, sfiora a sinistra 5, corta, e anticipo a destra 4, chiude 2, lo spiazzo, per sinistra 5, sudosso, sfiora a destra 5, e frena a sinistra 3, no, e taglia la fine, e destra 3, e sinistra 3, no, per attenzione alla zebra, destra 3, corta, tieni, 40, destra 3, no, sporca, sporca, 20, sinistra 3, più lunga, no, in, sfiora a sinistra, subito, destra 3, tieni, no, 3, tieni, no, 20, destra 4, no, e sinistra 4, no, e destra 5, chiude 4, la pianta, 4, la pianta, per destra 3, e sinistra 3, meno, chiude la fine, sfiora a destra, al pallo sfiora a sinistra 4, corta, no, 20, al pallo sinistra 2, più, no, 2, più, no, e destra 3, taglia a sinistra subito, destra 3, più, in, sinistra 4, no, e destra 3, iniziano gli sporchi, 3, e sinistra 4, chiude, 3 alla ringhiera, no, chiude, 3 alla ringhiera, no, per sfiora a sinistra 6, chiude 4, corta, no, e destra 4, apre 6, frena, sinistra 3, su ponte, chiude 2, 3 su ponte, chiude, chiude 2, in sfiora a destra 5, per destra 3, no, e sinistra 4, corta, frena, destra 3, più, no, sporca, e sinistra 3, più, chiude 2, taglia forse, molto sporco, molto sporco, 40 sinistri, destra 5, lunga, lunga, per frena, sinistra 3, no, frena, sinistra 3, no, 30 sinistri, destra 4, e sfiora a sinistra 4, no, e destra 5, chiude 4, meno, dopo le piante, sporca, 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 e taglia, sinistra 6, sfiora a destra 6, sfiora a sinistra 6, 30 al muro, sfiora a sinistra 5, più, 40, destra, è sporco, destra 5, meno, tieni, meno, tieni, molto meno, e per destra 5, chiude 4, tieni alla mezza, sporco, per destra 3, sporco, Samu, per destra 3, corta, per sfiora a sinistra 5, no, sfiora a sinistra 6, 40, a sinistra 4, sporchi, sono sporchi, sfiora a destra, sporco, e sinistra 5, lunga, no, e mi raccomando, sfiora a marciapiede, Samu, per favore, per sinistra 4, no, chiude 3, più, la stia più alta, chiude 3, più, bravo, 50, destra 4, no, e sinistra 4, corda, 4 corda, al palo sinistra 4, freno a prima, scicane, entra a destra, per 2, meglio di 3, 30 sinistri, al muro destra 5, no, sporca, e anticipa a sinistra 4, chiude 3, chiude 3, alla pianta, e destra 3, no, occhio, destra 3, no, e anticipa a sinistra 5, frena a sinistra 2, tutto sporco, frena a sinistra 2, per destra 3, più, no, e sinistra 4, corta, per frena a destra 2, sporchissima, sporchissima, frena a prima, 40, sfiora a destra 6, 120 sulla fine, vai, così, vai, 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 frena, 10, 19